Adesso vi racconto una storia che è la storia di Trollaputrella, tirata fuori da questo libro qui, che si intitola Tante storie di orchi, folletti, troll e, aggiungiamo noi, appunto, Trollaputrella. Nevica e nevica e nevica da molti giorni, infatti è inverno, e in inverno spesso nevica. Ogni cosa è bianca. Bianca di neve è la valigiona ona, ona, ona di zio Gustavo. Bianco è il pompon della cugina Folletta Mirtilli e bianca la pelliccia di nonno Ieti. Ma in mezzo a tutta quella neve non tutto è bianco. Trollino e suo papà Trollone, usciti per una passeggiata, scoprono delle orme scure, scure, impresse nella neve. Di chi saranno? Di Trollaputrella, esclamano spaventati. Bisogna sapere che Trollaputrella è una trolla molto arrabbiata, che anni fa se n'è andata dalla montagna Narda perché, secondo lei, qualcuno le aveva pestato la coda. A qualunque troll può capitare che per sbaglio gli pestino la coda, ma non per questo deve arrabbiarsi così tanto ad andarsene giurando di farla pagare a tutti, o no? Però Trollaputrella si era davvero arrabbiata e adesso tutti hanno paura di lei. Ed ecco che Trollaputrella sbuca da un cespuglio gridando come una matta. Vi faccio pezzettini! Ovviamente tutti scappano come lepri bianche nella neve bianca, tutti tranne Tata Orca. Trollaputrella arriva saltellon saltelloni davanti a Tata Orca. Prende un bel respiro e fa... Buuuu! Con tutto il fiato che ha in corpo, per farle paura, ma Tata Orca non si muove di un millimetro. Trollaputrella si mette a fare le smorfie e le boccacce cercando di spaventare Tata Orca. E allora succede una cosa assai strana. Davanti a tutte quelle smorfie e a quelle boccacce Tata Orca si mette a ridere. Ride con tutto il faccione, ride con tutto il pancione, ride, ride e ride. Trollaputrella prima la guarda fissa e sbigottita, poi per la seconda volta in quella giornata succede una cosa assai strana. Anche Trollaputrella si mette a ridere. E ride, ride così tanto con Tata Orca che tutti escono dai loro nascondigli e si mettono a ridere con loro. E mentre scende la neve, fiocco su fiocco, Trollaputrella ride e si dimentica di essersi tanto arrabbiata perché qualcuno le aveva pestato la coda. Volete sapere come è fatta la Trollaputrella? Adesso ve la faccio vedere quando fa Boo a Tata Orca perché è un disegno bellissimo che ha fatto la mia amica Febe Sillani. Ciao Febe. Eccola qua. Questa è Tata Orca. E questa è Trollaputrella. E la vita è bella.